Il commercio e l'insieme delle attività economiche urbane costituiscono la base tangibile dell'economia delle città. Con la rapida crescita e diffusione di grandi strutture di vendita, il tessuto commerciale tradizionale è sottoposto a rischio di marginalizzazione, alla perdita di posti di lavoro e con esso gli stessi centri storici rischiano di perdere quella funzione attrattiva che li contraddistingue. A questo proposito, se la nascita e l'espansione di nuovi centri commerciali in aree periferiche o suburbane costituisce una risposta ad una domanda reale dei cittadini, appare necessario individuare una o più strategie capaci di attirare domanda e quindi persone nei centri storici, rendendo competitiva l'offerta tradizionale e artigianale radicata negli stessi centri storici. Da queste considerazioni nasce il progetto di Confesercenti ed Ente Bilaterale Veneto, il motore della città, piccole e medie imprese innovative e sostenibili nei centri storici, che ha coinvolto 2 comuni, Solesino e Noale, già investiti da progetti di sviluppo e valorizzazione del commercio, in un'ottica di continuità rispetto all'iniziativa promossa dal Town Center Management e di Ancestor, l'Associazione Nazionale Centri Storici, con lo scopo di aggregare le piccole imprese in una comune azione di promozione di nuovi servizi per i consumatori, di fidelizzazione della clientela. Al fine di meglio comprendere le dinamiche, l'organizzazione e la reale redditività di grandi strutture commerciali che spesso si presentano come delle scenografiche riproduzioni in cartongesso degli stessi centri storici, alcuni commercianti di Solesino e Noale aderenti al progetto hanno incontrato i vertici dell'Outlet Village di Palmanova, che in un'area di 24.000 metri quadri dove prima non esisteva nulla, ora si concentrano circa 90 spazi aziendali diretti, con oltre 3 milioni di presenze annue e un rapporto tra visitatore ed acquisti che supera l'80%. Questa è un'esperienza forte, un'esperienza importante perché ha una regia chiara. Quello che noi stiamo facendo da tempo, prima con il progetto dei Town Center Management e poi con questo progetto formativo, è cercare di capire come modelli organizzativi possono essere trasferiti nei nostri centri urbani. In particolare Noale e Solesino ha un gruppo di commercianti e delle amministrazioni che sono sensibili a questi temi e quello che stiamo facendo oggi appunto è studiare come questi modelli organizzativi che mettono assieme il mondo del commercio, che mettono assieme le imprese, possono rendere le nostre imprese più competitive. Palmanova Outlet Village è una struttura che è nata 3 anni fa, a maggio del 2008. Abbiamo 90 aziende con dei brand di rilievo, sono 90 spazi, amiamo definirlo, perché sono effettivamente degli spazi aziendali. Ogni punto vendita è gestito dal brand stesso, dall'azienda stessa, quindi vende articoli di stagioni precedenti o rimanenze d'ordine, comunque quello che si trova normalmente in uno spazio aziendale. In questo modo viene venduto in una struttura organizzata dove c'è un management centrale che si occupa quindi della parte di marketing, comunicazione e ovviamente di gestione. Il rapporto con le aziende è diretto, come dicevo, ed è fissato da un affitto di ramo d'azienda. È un affitto quindi fatto direttamente con la casa madre e che si protrae nel tempo, normalmente sono contratti di 6 anni, 6 più 6. Il Palmanova Outlet Village ha chiuso un 2010 in positivo e con un'affluenza di circa 3 milioni di persone che vengono attratte in questo caso anche dai paesi confinanti per circa un 40% di presenze straniere con austriaci, sloveni, croati e ormai da quasi 2 anni tantissima affluenza dalla parte serba. Ovviamente per noi è molto importante la qualità all'interno della struttura. Noi facciamo attività di formazione al personale e soprattutto agli store manager. Per noi la figura dello store manager è una figura molto importante. Noi abbiamo a che fare con delle aziende, non abbiamo a che fare con dei proprietari diretti, quindi aziende che si trovano spesso a qualche centinaia di chilometri dalla struttura e quindi è la loro figura di direttore o di store manager, quindi responsabile del punto vendita, che ovviamente fa la differenza. Noi facciamo formazione agli store manager e chiediamo che gli stessi poi facciano la stessa cosa con i propri colleghi all'interno del punto vendita, perché solo in questo modo si ottiene una buona qualità e si riesce a fidelizzare il cliente. L'Ente Bilaterale Veneto è un ente formato al 50% da Confesercenti, al 50% da CGIL e CISL e UIL, previsto dal contratto collettivo nazionale del lavoro, e ha presentato questo progetto finanziato dalla Regione Veneto nell'ambito del Fondo Sociale Europeo
che si chiama proprio il motore della città, svolto ai commercianti di Solesino e di Noale per sensibilizzarli sull'opportunità di mettersi in rete per creare un'offerta comune del territorio da un punto di vista commerciale. Era importante per noi venire a visitare questo Outlet Village perché ci dà la possibilità di verificare un modello sulla gestione unitaria e coordinata di diverse attività, sia nell'ambito dei servizi della gestione di un centro che nell'ambito delle attività commerciali e di marketing. Infatti questo outlet è un po' una fotocopia da un punto di vista estetico di un centro commerciale e quindi diventava interessante creare modelli simili nei centri storici. Abbiamo diversi servizi all'interno, tra cui abbiamo la ristorazione che è creata da un'eccellenza locale, cerchiamo di offrire molta territorialità, cerchiamo di avere un'ottima collaborazione con la regione e con i luoghi vicini. L'opportunità ovviamente creata da queste 3 milioni di presenze è non solo per noi ma anche per tutto il territorio. Noi abbiamo delle città d'arte bellissime qui vicino, Palmanova, Aquileia, Cividale, abbiamo delle stazioni turistiche, balneari come Lignano, Grado, che devono approfittare e giustamente cercano di approfittare di questo bacino, di questa affluenza che noi creiamo ogni anno. Noi stesso sappiamo di questa opportunità durante l'estate e cerchiamo di creare un'ulteriore attrazione per i turisti. Ormai sappiamo che il turismo di shopping è un turismo sempre più importante e questo deve essere colto anche ovviamente dal territorio. Certamente gli stimoli che abbiamo avuto oggi sono degli stimoli importanti che ci fanno riflettere. Sicuramente occorre individuare una nuova organizzazione, un'organizzazione che mette assieme alcuni servizi, alcune funzioni come quelle di pulizia, come quelle di manutenzione, di vigilanza, di sicurezza di un territorio, ma anche stimoli che riguardano il marketing e come noi andiamo a vendere le nostre attività commerciali nei centri storici. Non dobbiamo cercare di realizzare grandi eventi, ma dobbiamo cercare di organizzare una comunicazione che porti la gente all'interno dei negozi a spendere. Quello che abbiamo visto oggi qui è che l'85% dei visitatori vengono qui a comprare. Ecco, i nostri centri storici devono avere anche questo tipo di visitatori, cioè gente che viene a trovare la qualità che esiste all'interno dei nostri punti vendita, ma che deve essere comunicata in modo efficace, in modo incisivo.